In questo nuovo video oggi siamo di nuovo con i miei amici Vabbè con i miei amici, con il mio amico Sofìa non è amica, Sofìa è sorella Vero? Come vero? Cioè non lo sai? Ecco mia sorella siamo Dopo a casa ho portato all'autobus Scatola Mia sorella è lì Cado! Evviva! Sono il nostro amico Puoi, vedi? Puoi salire lì su? Torre di scatole La sfida è io a me stessa Anzi mi metto anche io quella io Vabbè a dati G Ma che carino quello pandino Ho capito? Quello pandino Che lingua parli Sofìa Parli il sofìfese Io metto quella nera Ma che fai? Io mi metto quella di blu Allora se io adesso appena metteranno Aggiornano questo gioco E metteranno il capitolo 2 E metteranno quella di purple e rosso Io mi metto quella di blu Le capite? Blu Vieni trascinata E notte mia sorella Nota qui No perché Guarda sono viva Sbatti il culetto Lo voglio fare anch'io Deve di mettere il più veloce possibile Deve di mettere il più veloce possibile per vincere Per fare tutti i video E fare Per fare Per fare Per fare Tutti i rupiti Sbattinata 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 E l'ho capito Una challenge di non nasconderti con le scatole Che non puoi nasconderti con le scatole Ma solo con gli armadietti E l'event No nell'event non si può andare Va bene moriamo Non quell'event Quello in cui ti puoi inficcare dentro Ah si va bene Va bene E mi comprerai 100 robux E io E io No ma se manco i miei genitori me li comprano per me Figuriamoci Se me li comprano per te Ehm Ho sentito qualcosa Io sarò E noi nell'armadietto Io sarò quella E per te sereno io le faccio così Mmm Bleh Quando ci scommettiamo che perdiamo questa challenge Bellissimo Tranquilla Tanto io so No ma nei sotterranei non c'è l'armadietto No aspetta No Mi sono perso che sbaglio la scatola Nei sotterranei che non ci sono gli armadietti Cioè che ci sono No ci sono Mi cado Quindi hai perso la sfida No di quell'aspetto Di tutti i posti Tra le scatole Ma tu l'hai Armadietto immediatamente Sì ma in questo modo il video dura di più Ho blu davanti io Sono nell'armadietto per fortuna Sofia Oh Tepi E da me Mi sa perché io sono un armadietto Con la X E neanche io so perché non mi prende E' abbastanza difficile il gioco Però senza usare le scatole Zero Ma ci pensi due volte prima di fare una challenge Anche tu Ricky Eh volevo fare una bella challenge Difficile O è bella o è difficile Questa l'ha fatta Lorenzo Chi è Lorenzo? Lorenzo è E' Lorenzista Ah Ecco non te lo ricordi Il rapping guido Non ho mai visto un video Ho visto solo gli stambul guys di Lorenzista Io Ha fatto questa challenge lui Quindi volevo farlo anche io Io so dove c'è la tana di Orange Ah la tana di Orange Allora ti assicuro che Non è lì Sì ma tu ce l'hai qualche blocco? Sì ne ho tre Io ho il massimo di blocchi Non ci credo Anch'io qualche volta ci sono riuscito Dove c'è la porta del teatro? Io sono Non c'è nessuno al teatro Ho la J Ho l'altro R Io la R Sento il rumore di blu Anch'io sono lì Ok Devo cercare un'armadietta velocemente Per poter Devo stare vicino a degli armadietti Così che mi possano spingere Aspetta dove c'è una porta che mi porta fuori dal teatro? No Aspettare Ma Giovanni sta per Oh qui vieni Ne mancano due So dove uno No non posso venire Ricky Non posso venire Per caso Allora io metto Tu quanti ne hai? So via spegne tutte le soluzioni Io c'è il miele l'ho messi Ma tu quanti Non è stato il controllo Sento blu Anch'io ho sentito da te E anche da me Dove sei? E anche da me Possiamo mettere la scatola? Si questa volta si Perché sai non è troppo difficile E da me? Anzi no io non l'ho messa Ma tu dove sei Così che io non sto lì Io sono Eh io sono La stessa è la sicurezza Dove c'è l'estate Allora Così sei da me allora? Sono morta Vabbè io no Perché ero Proprio Ho visto Ho visto Il dietro di blu Che mi stava Sì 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 Come lanciare a smettitene Vai via di casa No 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 Non farei Io sono Te la fare Cioè io in casa vivo E sono in una scatola E quindi ho perso la scatola Sì Mannaggia Hai perso la scatola Challenge Hai perso la challenge Va bene Faccio un altro video Con un parco Una hobby Con un altro Facciamo un altro gioco Siccome il video è durato solo 6 minuti Possiamo fare un altro gioco Ok Faccio questo SHP No Va bene Ma scatola Che è bene Dai che l'ultima volta non siamo riusciti a farlo No perché poi tu vuoi Sofìa Oh Poppy playtime È bboppy playtime Adottami Ti va? Va bene Tanto non ci gioco molto Vabbè io c'ho tanti pet Sono anche stata Ma perché la Questa è dello sprain Va bene Ma questa volta No spai Non so in server privato No dai No infatti perché sono tanto per sbaglio Potevo non entrare in Ruby grind Ecco Mi sa che ci riesco Ok dai entriamo L'obiettivo Per noi Quando facciamo questo gioco L'obiettivo è far diventare Tutta Tutta la città Colorata Allora i muri faremo tutti rossi No Pieni di sangue Ok Sai che Perché lo stile horror Mi piacerebbe un sacco Oh ma ma la città è cambiata Ti ricordi l'ultima volta Com'era la città? Sì vero Un po' ciò giocata Che io dopo E la Tu Sei sicuro? E la tutta Io sono uscita Ok no Ma la città è come quella Allora io ti insegno un trucchetto Guarda in alto Mettere la taglia Enorme Eh sì dove sei ora E guarda in alto Sto guardando in alto Dai vengo Non ti vedo Non ti vedo Ma sono il Vabbè dai scendi Io stavo iniziando a rovinare la città Va bene Ero lì su Dall'altra parte Sì ti ho visto dal telefono Allora Iniziamo qui allo skate park Facciamo tutta questa parte Che io arrivo Perché ci vuole uno Anzi Ma perché c'è una sfida di disegno Con dei tema Davvero? Sì Posso farlo se vuoi Un'altra parte Scegliamo il mio tema Allora no Non facciamo un tema Facciamo che dobbiamo No qua è il mio punto Io lo faccio così grande Va bene Allora io faccio un Agiwagi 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 Non è più di moda E poi è brutto Secondo me Agiwagi Allora Che è il baby on legs Ah Chi è il baby on legs? È il baby on legs Davvero? Sì C'è il tuo roso Eh Lo sai che ci puoi Debi on legs? Certo Se c'è un figlio Togliamo il volume Perché mi porta Una fastidio Perché a me Porta fastidio Il volume In tutti i giochi Eh Allora io Però se è tipo Rainbow friends Che serve? Serve Allora io Creo prototipo C'è il prototipo? Prototipo Quando uccide Mamma mia on legs C'è la mano Tutta robotica Ah Io pensavo Il prototipo Quello degli scp Chi è? No Lo so Perché non l'hanno Ho scoperto Ma tu te lo guardi Lion Eh sì Io ho guardato Il video di Amanda Io c'ho Io c'ho Non l'amanda La cella Ma l'amanda Nella serie Qui L'ho uccidevo La mente di Lion Io c'ho una maglietta Non ufficiale Lo compro Te ne dico Ma di cosa? Di Lion Guarda quanto Ho distrutto Aspetta Questo che Prototipo E' un robot Ha pubblicato Ritorno Qui Ah Ho capito Chi è il prototipo L'abbiamo visto In Shrek in the backrooms Non prototipo Quello Chi è prototipo Quello? Non lo so Eh va bene Io metto I cavi Mi vuola Va bene Allora qual'è il prototipo Di poppy play Da E' una mano Una sola mano robotica Che ruba Ma mio legs Quando viene morta Ah Non mi graffiare il letto Era tipo Per fare la scena Stessa Si ma il letto L'ho disegnato Vediamo Con i cavi intorno La facciamo vedere nel video Un attimo Guarda quanto sto distruggendo Io la città Eh io ho disegnato Il prototipo Poi la roviniamo Così Ho un'idea Con il disegno Pure poppy Vediamo Bello Per adesso Chi ha rovinato Ho tornato a fare i cavi Ok Vediamo Per adesso Chi ha rovinato di più La città Io Guarda il mio muro Questo Io E' da te E' mio Si adesso Io rovino Tutte le scale Sofia Mi rompi L'armadio Non sai che Se ci metti Devi Anche Il sorriso Di adivoghi E lo colovavi Un po' di più E la Facciamolo Immediatamente Lo faccio io Allora io faccio La testa Di rosso Di rainbow Sofì Ce la smetti Mette il cartello No E allora Come non ce la smetti Mette il cartello Scendi Si vieni Dall'armadio Che lo rovini No Mi posso No No E' il mio L'armadio Lo fai nel tuo Di armadio Forza Scendi dal mio letto No Allora Immediatamente Toglio quei piedi Dal mio armadio Non c'è stato Io sto disegnando La faccia di rosso Dei rainbow Piense No Ma non si vede Bene Sei già dipinto Devo Washare Io ho fatto rosso Dei rainbow Piense Aspetta C'è lo Dove ci Devo fare I suoi occhi E cadò Devo dire una cosa Cosa Mi sono caduti Già Dei denti Dei denti Perché Un po' Masticano Con quei denti Perché non ce li ho Sto facendo La faccia di rosso Dei rainbow Piense Io ho fatto Adesso ci scriviamo qua Ugi Ugi No Io sto facendo rosso Ugi Ugi I rainbow Piense Adesso ci scriviamo Ugi Ugi Io sto facendo ancora rosso Ugi Ugi E poi ci scriverò red Per farlo Ho fatto Ugi Uagi Io ci scrivo solo red Perché lui E' il rosso Dei rainbow Piense Ci scrivo Bica Rainbow Friends Ci scriverò red Ugi Uagi Fatto E io ci scriverò red Dai Tu continua a rovinare tutto qui Io rovino un altro punto Red Non è abbastanza adductivo Questo gioco Ti immagino Ti immagino E io ci scrivo irgendwie To Grazie a tutti